Benvenuti al quarto episodio dello Smart Drinking con il grande Giove. È ormai un mese che siamo a casa e non ne possiamo più, non vediamo l'ora di aprire le porte del bar, accogliervi, rivedervi e preparare i vostri drink preferiti. Per oggi dovrete accontentarvi di un whisky sour casalingo. Sour e non sour significa acido. In realtà rappresenta una categoria di drink composta di parte di distillato, parte acida, ma anche parte zuccherina. Oggi usiamo Jim Beam, ma anche Four Roses va benissimo e comunque potete anche sostituire questo distillato con qualsiasi altro distillato che avete a casa. Vodka, gin, tequila, mezcal, qualsiasi cosa. Utilizzeremo il limone per la parte acida. Per la parte zuccherina vi servirà sciroppo di zucchero o, usando un termine internazionale, simple syrup. Andrete a sciogliere 250 g di zucchero semolato bianco in 250 ml di acqua bollente. Fate sciogliere, lasciate raffreddare e imbottigliate. Potete conservarlo in frigorifero fino a un paio di settimane. Veniamo alla preparazione. Vi servirà il classico shaker casalingo, 5 cl di bourbon, ,3 cl di succo di limone o lime se avete lime a casa. Quindi quantitativo circa di un caffè espresso. E 2 cl di simple syrup, ovvero 2 cucchiai da cucina. Ghiaccio e shakeriamo. Lo serviremo in un bicchiere come questo e per semplicità andremo a versare il drink senza filtrare. Per la decorazione usiamo una scorza d'arancia. Come al solito spruzziamo gli oli essenziali contenuti nella buccia sulla superficie del bicchiere. Date una ripulita a questa buccia e poggiate sul bicchiere. Ecco a voi il whisky sour. Anche questo uno dei miei drink preferiti. 3 ingredienti che fanno un miracolo di gusto. Sente la vaniglia, il caramello del bourbon che vanno a equilibrare l'acidità del limone. Un drink di grande effetto. Se avete a casa dell'angostura potete aggiungere 2-3 gocce nella shakerata e darà una maggiore complessità al vostro drink. Oppure se vi va potete aggiungere 1 cl di albumina e renderà il vostro drink più setoso, più piacevole alle labbra. Salute!